Troppa tecnologia, la Formula 1 è troppo tecnologica, io rimpiango i bei tempi della Ferrari di Barrichello. Barrichello, poverino. Quando dicevano, no, lui e Schumacher sono uguali. Dove? Te ne accorgevi che li trattavano diversi. Se entrava Schumacher ai box, 6 secondi e mezzo, gli avevano cambiato tutto, la cascetta nello stelo, l'abre magica. Usciva un fulmine. Poi si rilasciavano. Arrivava a Barrichello, doveva il meccanico che faceva. Ma chi è? Che cazzo vuoi che sia? Hai due piloti. Poi terrorizzato. Non verrà mica qui? Dove vuoi che va da far benzina a sto Cristiano? E Rubens, E Rubens, nascondi le gomme. Gli hanno fatto delle vacca... Dai, è vero. Lui arrivava, ma lui l'aveva preso a persa, poverino. Un camionista sembrava. Lui arrivava tranquillo, metteva la freccia. Ci metteva, dava la tessera per i bolini perché la benzina la pagava lui, poverino. E' vero. E' vero. E' vero. Io mi ricordo... Faceva la pole position, poverino. Io mi ricordo una volta fatto la pole position, l'ha lasciato sui cavalletti. Una roba. Era là, poverino. Guardava gli altri. Diceva, sono anche più alto oggi. Partito... Partito... E' arrivato il meccanico. Che stas frizioni che ci rompe? Così. Faceva la pole position, scienzi i cavalletti. Tutti partivano, lui là, fermo. Ti dava il calco e faceva. Ma ce l'avete messo il motore nella mia casa? Ieri andava. Ti dava il calco.